Mi fai ballare? Per carità, contentala, altrimenti lo chiede a me, io stasera non ne ho voglia. Per carità, contentala, altrimenti lo chiede a me. Per carità, altrimenti lo chiede a me. E' no, pomicioni, eh? Adesso state andando un po' troppo avanti. Dagli il bacio della buonanotte e viene a dormire. Buonanotte, Elena. Ciao, sorellina.